Buongiorno a tutti e bentornati qui a Game Dev, una rubrica dove cerco di spiegarvi le fasi dello sviluppo di un videogioco. Io sono Walter, CEO di Asobiolic, e oggi vi parlerò della fase tanto attesa di rilascio. Ed eccoci quindi finalmente nella fase di release, il momento in cui il nostro gioco diventa realtà per i giocatori di tutto il mondo. Dopo averlo testato e fatto conoscere con il marketing, ora è il momento della verità e possiamo finalmente andare a vedere i risultati dei nostri sforzi. Immaginate il solito film che abbiamo preso come esempio fin dall'inizio. Questo è proprio il giorno del rilascio nelle sale. Per il nostro gioco è la stessa cosa, ma invece di essere un rilascio nelle sale, sarà un rilascio sulle varie piattaforme. Questa fase è sicuramente emozionante, ma anche piena di tensione. Si parte con il rilasciare quindi il nostro gioco sulle piattaforme che abbiamo deciso, che possono essere Steam, App Store, Play Store o qualsiasi altra. Ogni piattaforma ha le sue regole, alcune richiedono molti controlli sulla qualità, altre invece permettono una pubblicazione molto rapida. Una volta online, il team di sviluppo deve tenere sotto controllo tutte le community, i forum e i vari social network, così da avere subito i feedback degli utenti e vedere se non ci sono soprattutto dei problemi di compatibilità. Ad esempio, un gioco potrebbe funzionare benissimo su computer ma crashare su alcune console o smartphone più vecchi. Questo è il momento in cui bisogna rilasciare delle patch il più velocemente possibile per non deludere i giocatori che hanno appena scaricato il nostro gioco. Se nella fase di testing abbiamo fatto un lavoro eccellente e testato veramente ogni piccolo particolare, qui non dovremmo avere forse troppi problemi, ma le variabili in gioco sono veramente tante da tenere in considerazione, per cui ci sarà quasi sempre quel device che non funzionerà a pennello. Questo solitamente spesso succede per i giochi mobile, dato che abbiamo 150 miliardi di device e hardware differenti. E capite benissimo che testarli tutti non è mai possibile. Nei grossi team e nelle grosse aziende quindi ci sono dei reparti, delle persone dedicate a monitorare il lancio e pronte ad intervenire, mentre nei giochi indie solitamente sono gli sviluppatori o lo sviluppatore a dover gestire tutto quanto, magari stando anche svegli tutta la notte nei primi giorni per verificare che i server non crashino e controllare i post nelle varie community. Questo è anche il momento in cui si vede se le nostre campagne di marketing hanno avuto successo. Se abbiamo fatto un buon lavoro potremmo avere un boom di download già al primo giorno, ma se qualcosa va storto come un bug critico può essere un disastro. Un lancio problematico potrebbe rovinare tutto il lavoro e l'impegno che ci abbiamo messo fino ad ora. Bisogna essere quindi pronti ad ogni evenienza anche psicologicamente e soprattutto non aver fretta di voler rilasciare. L'importante è gestire questa fase con calma, reattività e serenità, così da garantire ai giocatori un'esperienza fluida sin dal primo giorno. La release è quel momento che trasforma mesi o anni di lavoro in un successo da condividere con tutto il mondo. E anche questo episodio finisce qui. Fatemi sapere in un commento se avete mai rilasciato un gioco o un piccolo software e quali sono state le problematiche che avete riscontrato, e noi ci vediamo nel prossimo episodio. Un saluto!